Evita di dormire la notte e digiuna il giorno. Confronta sempre la tua gioia morta con quella viva. Cerca di immaginare i tuoi bimbi sgozzati molto più belli di quanto in realtà erano. Pensa più grande quello che hai perduto e crederai peggiore la causa della tua rovina. Sei mio figlio. Sì, signora, grazie a Dio, mio padre è a voi. E allora devi sopportare. Signora, non sopporto quanto preso da voi. Lasciami dire. E dite, dite, tanto non vi sento. Dirò parole brevi e contenute. E poche, buona madre, perché ho fretta. Io t'ho aspettato. Lo sai Dio, ma quanto, in angoscia e tormento. E non vi sono forse venuto incontro? Sì, per la mia sventura. O muori tu in questa guerra o di dolore io. Amen. Maledetto. Amen. Voglio tutta la mia disperazione. Voglio farmi nemica di me stessa. Non ho più figli di sangue reale per il tuo vampirismo. Quanto alle figlie, quelle no, Riccardo. Saranno monache, non regine in pianto. Però una figlia bella e virtuosa si chiama Elisabetta, no? E per questo dovrebbe morire. Signora mia, se io torno vittorioso da questa guerra, voglio fare del bene a te e tu e più di quanto non abbia fatto male. Parla svelto, che queste tue parole di bontà non abbiano a durare più della tua bontà. Innamorato, sì, dal profondo dell'anima mia, amo tua figlia Elisabetta, voglio farla regina d'Inghilterra. La madre di mia figlia, sì, lo crede dal profondo dell'anima sua. Che vuol dire? Dico che l'ami dello stesso amore di chi amasti i suoi cari fratelli. Buon giocare a fraintendermi, voglio farla regina d'Inghilterra. E chi sarà il suo re? L'unico che potrà farla regina. Io che ne pensi? E come? Come le guardi? Insegnamelo tu. Trasformandoti forse, non essendo più tu. Quando ritornerò finta la fonte delle mie ghirlande di vittoria, me la trascinerò nel letto di chi ha vinto. Sua sarà la mia gloria. Lei soltanto a trionfare, il Cesare di Cesare. Sarei meglio dire. Dillo che l'Inghilterra starà in pace. Con guerra all'infinito. Dillo che il re che può ordinare. Cosa che a lei proibisce il re dei re. Dillo che regnerà in pace e possente. Dillo che l'amerò d'amore è eterno. Ma quanto dura la tua eternità? La fine della sua bella vita. E la sua vita quanto sarà bella? Natura e cielo lo vorranno. Che vorranno il diavolo e il Riccardo. Dillo che c'è qui un re schiavo ai suoi piedi. Ma lei come tua suddita non t'ama. Dillo che per San Giorgio. Profanato. Per la mia gelosia. Disonorata. Per questa mia corona. Usurpata. Giuro. Ed è falso lo giuro sul mondo. E pieno. Mio padre che è morto. Con la tua vita. Lo giuro su me stessa. Tu hai tolto ogni valore anche a te stesso. Lo giuro su Dio. L'hai troppo, troppo offeso. Sull'avvenire. L'hai scanditato con il tuo passato. E allora dille che l'amo. Fino a quando mi tenterà il demonio? Ma che fa se ti tenta fin di bene? Dovrò dimenticarmi di me stessa. Ma sì, se a ricordarti ti fa male. Per seppellirli meglio, no? Nel grembo di tua figlia. Io dovrò dunque andare da mia figlia e persuaderla. Che può fare felice sua madre. E io vado, vado. E baciala in da parte mia. Così. Scrivimi. Darmi. Ma vostra altezza. Ho cambiato idea. Stalle! Stalle! Stalle.
Dove sta lei? Allora, Stanley, Stanley, buone e brutte notizie. Buone, brutte, brutte, buone. Che un indovinello, questo Stanley, non Richmond, è sul mare. E si scuote il mare sopra lui, con il rinnegato che ci sta a fare là. Viene qui a reclamare la corona, come che dici? Che? La spada arrugginita è vuota il trono? È morto il re? Qual era di Yorkshire ancora viva all'infuori di me? Allora dimmi, stupida scemonita scellerata, bambita idiota. Che ci sta a fare quella là sull'acqua? Non so che dire. Questo è l'aspetto del principe Edoardo. E voglio un altro cavallo, fasciatemi, ma... Il sangue. Pietà di me, Gesù. E via, non è che un sogno. Tu, coscienza vigliacca, mi tormenti. E lo spettro è questo, per Enrico VI. I fuochi ardono azzurri, colore morto della mezzanotte. Clarenza! Sudo freddo, che brividi, l'horror vacui. Grey, River, Vosen! Non c'è creatura al mondo che mi ami, e se muoio nessuno avrà pietà di me. Vedi, non saprai mai quanta importanza hanno per me gli amici. Quanto, ma quanto raro e strano sia per me trovare in questa vita, fatta di tante avversità, di scopi, poter trovare un amico con queste qualità, che abbia Dio le qualità su cui vive l'amicizia. Senza queste amicizie, che cauchemar la vita. E i miei nipotini assassinati. Rockliffe, il gallo del mattino già dal borgo ha salutato Alba. Questa l'abbiamo detta. Bruno, la mia sventura fatta sposa. Che ne pensano Northumberland e Surrey cosa ha detto? Conta le ore, dammi un calendario, c'è il sole stamattina. Chi l'ha visto? Tu no. E allora non ha voglia di mostrarsi. Ma questo stesso sole... Di questo sole che mi tiene il broncio, guarda forbo anche Richmond, è San Paolo, le ombre questa notte mi spaventano più della realtà. 10.000 armati, il gallo del mattino. Perché tutti i nostri amici l'avevano detto, erano sicuri che i nostri sentimenti si accordassero intimamente. Anche per me è difficile capire. Lasciamole al destino queste cose. Scrivimi. Non è poi così tardi. Allarmi, allarmi! Mettiamo la valdrappa al mio cavallo, Lord Stanley, si chiamate la cavanzi con i suoi. Io i miei mi disporrò nella pianura così ordinati, tutta in lunghezza stesa, l'avanguardia. I nostri arcieri al centro. Surrey e Norfolk comanderanno questi fanti e cavalli. Seguirò io col basso dell'esercito San Giorgio per l'inforzo. Coscienza al diavolo! E così te ne vai, parti per l'estero. E quando pensi di ritornare? Ma è una domanda inutile. Difficilmente sai quando ritorni. Troverai molte cose da imparare. Un cavallo. Il mio regno per un cavallo. Ritiratevi, sire. Vi cerco io un cavallo. Ritiratevi. Forse potrete scrivermi. Dormiamo. Viva! Ho giocato la mia vita ed adio, resto saldo al banco. Penso che oggi nel campo ci fossero 6 Richmond, e già 5 ne ho uccisi. E quello mai.